Il modo misolito in tonalità di si bemolle è composto dalle seguenti note. Tra il si bemolle e il do, un tono. Tra il do e il re, un tono. Tra il re e il mi bemolle, un semitono. Tra il mi bemolle e il fa, un tono. Tra il fa e il sol, un tono. Tra il sol e il la bemolle, un semitono. Tra il la bemolle e il si bemolle, un tono. Ci sono praticamente tre varzioni a direzione dei flat, dei bemolle, a scendere, sono si bemolle, mi bemolle, la bemolle.